Ok, devo pensare. Resta calmo. Tornerà a Relito per vedere cosa trova. Forse un battacqua. C'è qualcosa? Resta calmo. Perfetto. Meglio muoversi. Perfetto. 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 Che caldo Devo trovare dell'acqua Ci vorrebbe proprio Un pozzo Grazie al cielo Ok, fallo uscire Va benissimo Anche calda Maledizione Oh, merda Che cosa è? Uno scherzo? Adesso Dove sei Sally? Dove sei? Coraggio Nate Quella È Orione Quella è l'orsa maggiore Merda Devo arvolare Mi marina Con chi sta parlando? Se non è sausta Se non è sausta Sali Grazie a Dio Quello che cavolo è Si Non fermarti Non fermarti Quali radici si afferrano? Quali rami crescono su queste rovine di pietra? Aspetta Figlio dell'uomo Non lo puoi dire Né immaginare Quello non è Perché conosci solo un cumulo di frante immagini Quello è il pozzo? Là dove batte il sole E l'albero morto non dà riparo E il grillo non dà ristoro E l'arida pietra E l'arida pietra non dà suono d'acqua Merda Sto girando in tondo Merda Soltanto ombra sotto la roccia rossa Venite all'ombra della roccia rossa E vi mostrerò qualcosa di diverso Dalla vostra ombra che al mattino cammina dietro di voi O dall'ombra che di sera Vi si leva incontro Vi mostrerò il terrore In un pugno di polvere Vi mostrerò il terrore Vi mostrerò il terrore Vi mostrerò il terrore Vi mostrerò il terrore Nate Svegliati Aiutami Dai Qua la mano Stavo Ti stavo cercando Non ti trovavo Non so neanche da quanto sono qui Credo Sully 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 Ok Ce la faccio Posso farcela Sully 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 Arriva Ci sono quasi Grazie al cielo Un villaggio Non so neanche da quanto Ti prego Fa che Non sia un miraggio No Merda È una città fantasma Bene Controlliamo Almeno è reale Di qua non si passa Mi serve un altro modo Proviamo di qua Non ci voleva Grazie a Dio Grazie a Dio un pozzo Ok Diavolo Merda È prosciugato Eccoci Oh merda Imbevibile Ok Ok Non morare Ci sarà pure qualcosa di utile qui Ah cazzo È Drake Mi serve un'arma Che ci fa Non voglio chiamarlo No Non morare Sei No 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 Può tornare utile. No, no, no! No, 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 no! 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 No, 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 no! Ci sarà un modo per uscire? Ne ho abbastanza di questi stronzi! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no... Ok, speriamo che sia l'ultimo. Merda! Cosa è stato? Cosa è arrivata? Sì, sono! Sì, sono! Sì, sono! Sì, sono! Atenzione! Demarco! Visto! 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 Mazzetto! Sì! Finisco sempre con questi casini. Oh, merda. Ok. Ok. Seguitelo! Ok. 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 Sarà utile. Ah, cazzo, che caldo. Il cecchino. Ora. Così. Così. Non posso farlo. È quello che è. Americano. Cosa? Sono americano. No, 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 no. No. Non spararmi. Ti prego, non spararmi. Non capisci. No, tieni ora. Ho, hai. Passi tutti. Glici prendi la scuola. Ancora. Ho, hai. Un penito! Un penito! Un penito, un penito. Non, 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 non! Non, non, non. Merda, che va a morire subito. Stai, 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 stai. Stai, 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 st Sei lontano da casa, americano. Chukran. Qui non è posto per te. Nessuno di voi. Mi hai risparmiato. Perché non mi hai ucciso con gli altri? Sarebbe stato... scortese. Eri in difficoltà. Un pasto e un tetto non si negano neanche a un nemico. Sei un mio nemico, americano? Drake. Il mio nome è... Drake. Salim. Sono Sharif della tribù. Ah, Bannon, vorrei essere sfrontato, Salim, ma mi serve un cavallo. Non ho nulla da offrire in cambio. Vuoi attaccare la carovana inglese da solo? Sai di loro. I miei esploratori li seguono da due giorni. Perché sei qui? Perché inglesi attraversano i Rubal Kali? Cercano la città perduta di Ubar. I Ram dei pilastri. Hanno il mio amico in ostaggio. È l'unico che conosce la strada. Quando troveranno i Ram, non ne avranno più bisogno. Lo uccideranno. Se trovano i Ram, moriremo tutti. Tremila anni or sono. Re Salomone controllava il potere dei Jinn. Demoni nati da fuoco purissimo. Finché si ribellarono. Allora li rinchiuse in un recipiente di ottone e lo gettò negli abissi della città. I Ram divenne un luogo malvagio. Maledetto dagli spiriti tormentati dei Jinn. Gli inglesi non devono raggiungere la città. Se liberassero la furia dei Jinn. Non ci resta molto tempo, vero? No. E sono più di noi, non possiamo affrontarli allo scoperto. Stanotte riposa. Domani entreranno nei Canyon. Li affronteremo là. Partiamo all'alba. Alton voglio, segui!